Ogni cosa su cui lavori duramente, ogni sforzo che fai, ogni cosa su cui ti sforzi di sudare per farla accadere, la domanda è: perché stai lavorando così duramente? La risposta è che i tuoi programmi e il tuo subconscio non lo supportano. E quello che dobbiamo fare per arrivare a quel punto in cui possiamo prendere le chiavi e sbloccare le prigioni autoimposte. O le prigioni che ci siamo dati sulla base di ciò in cui abbiamo cominciato a credere essere i nostri limiti, ciò che possiamo e non possiamo fare, è lasciare andare tutto questo. Io lo chiamo riscrivere il nostro accordo con la realtà. Dobbiamo letteralmente fare un nuovo contratto su ciò che io percepisco essere possibile per me, e per farlo dobbiamo liberarci delle cose in cui abbiamo cominciato a credere. Tutto ciò in cui credi, tutto ciò che hai visto in questo programma stasera e in cui credi, ti è stato consegnato da qualcun altro al di fuori di te, ti è stato consegnato dalle esperienze o dalle testimonianze di qualcuno. Nel passato e perché viene da al di fuori di te, c'è ancora un elemento di dubbio e questo elemento di dubbio non è cattivo, ma ti impedisce di raggiungere livelli più alti, perché ciò in cui pensi si espande e se stai pensando al dubbio, allora il dubbio è ciò che si espande. Se pensi che i tuoi pensieri abbiano qualcosa a che fare con il tuo futuro, solo da un punto di vista teorico, che i tuoi pensieri creano il tuo destino, e pensi 60-70.000 pensieri in un giorno e il 90% di quei pensieri sono gli stessi pensieri del giorno prima, allora la tua vita non cambierà molto finché pensi allo stesso modo e quei pensieri conducono alle stesse scelte. Le stesse scelte portano agli stessi comportamenti, gli stessi comportamenti creano le stesse esperienze esatte. E anticipiamo gli stessi sentimenti o emozioni da quelle esperienze e quelle emozioni sono la ricompensa che guida i nostri stessi pensieri, mentre la nostra biologia, il nostro circuito neuronale, la nostra neurochimica, i nostri ormoni e persino la nostra espressione genetica saranno uguali a come pensiamo, come agiamo e come ci sentiamo e come pensiamo, come agiamo e come ci sentiamo è chiamato la nostra personalità e la nostra personalità crea la nostra realtà personale, ecco. Quindi la personalità attuale che sta ascoltando questo spettacolo ha creato la realtà personale attuale chiamata la sua vita, quindi se puoi afferrare questa idea, se vuoi creare una nuova vita, una nuova realtà personale, devi cambiare la tua personalità, il che significa che è meglio che inizi a riflettere su ciò a cui hai pensato e a cambiarlo. La domanda per te è: che cosa ti aspetti da te stesso? Ti aspetti di poter compiere miracoli per attirare nella tua vita il tipo di prosperità a cui hai diritto? Ti aspetti di poter manifestare il tipo di relazioni che vorresti avere per poter avere queste aspettative per te stesso? Devi fare un cambiamento drastico, uno spostamento drammatico, devi cambiare ciò che è possibile per te. Il successo è solo quando sei in grado di usare te stesso al massimo del tuo potenziale, non importa se diventi un medico o un politico o uno yogi o qualsiasi cosa diventi, non è la cosa, il successo significa vivere la tua vita al massimo del tuo potenziale, è questo che significa il successo. Perché questo accada, hai bisogno di percezione e di un'intelligenza attiva. Come faccio a far crescere la mia intelligenza? Non preoccuparti di questo ora, l'importante è potenziare la tua percezione. Se sei in grado di vedere la vita così com'è, hai l'intelligenza necessaria per gestirla bene. Se non sei in grado di vedere la vita così com'è, la tua intelligenza lavorerà contro di te. Le persone più intelligenti su questo pianeta sono generalmente le più infelici, semplicemente perché hanno un'intelligenza attiva ma nessuna percezione della vita. Quando scegliamo di creare qualcosa di nuovo nella nostra vita, quando scegliamo di guarire i nostri corpi, quando teniamo l'immagine nella nostra mente di ciò che scegliamo di creare, l'atto di tenere l'immagine nella nostra mente è l'atto di raggiungere nel potenziale di questo campo della matrice divina. Stiamo letteralmente raggiungendo su un livello energetico nella presenza di tutte queste possibilità e stiamo trovando quella che abbiamo ora creato, ci stiamo concentrando su di essa, sta pulsando in quel posto, questo è il segreto per creare nella matrice divina, è il segreto per raggiungere nel potenziale, afferrare quel potenziale nella tua vita e isolare quel potenziale e farlo diventare qualcosa di reale. Scriviamo i sentimenti su come ti sentirai se quel futuro accadrà e dovrai provare quei sentimenti prima che accada, quindi, ok, cosa prova una persona abbondante? Piuttosto libera, innamorata della vita, grata di essere viva, abbondante. Ora pratichiamo, il momento in cui provi gratitudine, la tua guarigione inizia. Nel momento in cui ti senti degno e abbondante, stai generando ricchezza. Nel momento in cui sei potenziato, ti stai dirigendo verso il tuo successo. Nel momento in cui sei innamorato di te stesso e sei innamorato della vita, creerai ugualmente.
Nel momento in cui sei stupefatto dalla vita, avrai un'esperienza mistica, e quindi è causa ed effetto. La nostra routine, i pensieri e i sentimenti noti perpetuano lo stesso stato di essere, che crea gli stessi comportamenti e crea la stessa realtà. Quindi, se vogliamo cambiare qualcosa nell'aspetto della nostra realtà, dobbiamo pensare, sentire e agire in modo nuovo, dobbiamo essere diversi nelle nostre risposte alle esperienze, dobbiamo diventare qualcun altro, dobbiamo creare un nuovo stato mentale. Dobbiamo osservare un nuovo risultato con quella nuova mente. Da un punto di vista quantistico, dobbiamo creare uno stato di essere diverso come osservatore e generare una nuova firma elettromagnetica. Quando lo facciamo, corrisponderemo a una realtà potenziale nel campo che esiste solo come potenziale elettromagnetico. Una volta che c'è una corrispondenza tra chi siamo, cosa stiamo trasmettendo e il potenziale elettromagnetico nel campo, saremo attratti verso quella realtà potenziale o essa ci troverà. So che è frustrante quando la vita sembra produrre una successione infinita di variazioni minori sugli stessi esiti negativi, ma finché rimani la stessa persona, finché la tua firma elettromagnetica rimane la stessa, puoi aspettarti un nuovo risultato. Cambiare la tua vita significa cambiare la tua energia, fare un cambiamento fondamentale nella tua mente ed emozioni. Se vuoi un nuovo risultato, devi rompere l'abitudine di essere te stesso e reinventare un nuovo te. Cosa hanno in comune il tuo stato d'animo e un raggio laser? Un raggio laser è un esempio di un segnale molto coerente. Quando i fisici parlano di un segnale coerente, si riferiscono a un segnale composto da onde che sono in fase, i loro abbassamenti e creste sono paralleli. Quando queste onde sono coerenti, sono molto più potenti. Le onde in un segnale sono allineate o non allineate, coerenti o incoerenti, lo stesso vale per i tuoi pensieri e sentimenti. Quante volte hai provato a creare qualcosa pensando che il risultato finale fosse possibile nella tua mente ma sentendo nel tuo cuore che non lo era? Qual è stato il risultato di quel segnale incoerente che hai inviato? Perché niente si è manifestato? Se le tue intenzioni e i tuoi desideri non hanno prodotto risultati consistenti, probabilmente hai inviato un messaggio misto e incoerente nel campo. Puoi desiderare la ricchezza, puoi pensare pensieri ricchi, ma se ti senti povero, non attirerai l'abbondanza finanziaria a te stesso. Perché? Perché i pensieri sono il linguaggio del cervello e i sentimenti sono il linguaggio del corpo. Stai pensando in un certo modo e sentendo in un altro modo, e quando la mente è in opposizione al corpo o viceversa, il campo non risponderà in modo coerente. Invece, quando mente e corpo lavorano insieme, quando i nostri pensieri e sentimenti sono allineati, quando siamo in uno stato di essere nuovo, stiamo inviando un segnale coerente sulle onde invisibili. Ora completiamo un altro pezzo del puzzle per cambiare la nostra realtà. Gli esiti che attiriamo a noi devono sorprenderci, addirittura stupirci nel modo in cui si manifestano. Non dovremmo mai essere in grado di prevedere come si manifesteranno le nostre nuove creazioni. Devono coglierci di sorpresa, devono svegliarci dal sogno della realtà quotidiana a cui siamo abituati. Queste manifestazioni dovrebbero lasciarci senza dubbio che la nostra coscienza ha fatto contatto con il campo quantistico dell'intelligenza, così da ispirarci a farlo di nuovo. Questa è la gioia del processo creativo. Perché dovresti desiderare una sorpresa quantistica? Se puoi prevedere un evento, non è niente di nuovo, è routinario, automatico, e lo hai già sperimentato molte volte prima. Se puoi prevederlo, lo stesso produrrà lo stesso risultato familiare. Infatti, se stai cercando di controllare come si verificherà un risultato, stai andando verso il newtonianesimo. La fisica newtoniana era basata sul cercare di anticipare e prevedere eventi, era tutta basata sulla causa ed effetto. Cosa significa diventare newtoniano quando si applica alla tua capacità di creare? È quando l'ambiente esterno controlla il tuo ambiente interno, pensare e sentire, è causa ed effetto. Cambia invece il tuo ambiente interno, il modo in cui pensi e senti, e poi guarda come l'ambiente esterno è alterato dai tuoi sforzi. Cerca di creare una nuova esperienza futura sconosciuta, poi quando si verifica un evento imprevisto a tuo favore, sarai piacevolmente sorpreso. Sei diventato un creatore quantistico, sei passato dalla causa ed effetto al causare un effetto. Tieni chiara un'intenzione su ciò che vuoi, ma lascia i dettagli su come alle imprevedibili leggi del campo quantistico. Lascia che orchestrino un evento nella tua vita in modo che sia giusto per te. Se vuoi aspettarti qualcosa, aspettati l'imprevisto.
Abbi fiducia, e lascia andare come si svilupperà un evento desiderato. Questa è la sfida più grande per la maggior parte delle persone. Ma puoi farlo.